E' l'alba Senti Lasciami trasportare dal vento Guarda oltre l'infinito Allora è solde E' rifiusi ASMR Salve a tutti Buongiorno E' l'alba Di un nuovo giorno Il sole sta Sorgendo Le onde del mare Che si infrangono La temperatura E' calda Siamo in piena estate La giornata Si prospetta molto bene Le onde Ci sono anche Dei uccelli Che ci vuoi Gli uccelli Che si svegliano Per andare Per andare Alla ricerca del pesce Immagina Immagina di essere Dalla brezza del mare Dalla brezza del mare Dalla brezza del mare Senti il vento Senti il vento Che ti accarezza la pelle Senti il vento che ti accarezza la pelle Dalla brezza del mare e l'alzati ora alzati in piedi e vai a fare una passeggiata nel lungo mare la sabbia fresca e la mattina la sabbia ancora fresca l'acqua fresca e accarezza i piedi il sole sta sorzendo ecco lasciali trasportare da un momento lascia fuoriuscire le tue emozioni i tuoi pensieri brutti tu questa mattina hai deciso di venire vado a scontare il mare il mare senti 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 le onde senti immagina immagina che sia come una cosa che prende le tue paure pensieri brutti i tuoi pensieri brutti la tua giornata passata che era brutta e li trasporta trasporta la tua vita trasporta lontana lontana dopo l'ora dopo l'ora dopo un'altra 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 ancora e un'altra e un'altra e un'altra ancora e subito rilassa rilassa la tua mente goditi questo momento di calma il mare è calma però con le sue onde ti riempi di speranza guarda guarda oltre l'infinito allora esorde mentre il sole sorge guarda l'infinito e lascia andare in dweb l'infinito è lascia l'infinito è un'altra La chandalle La chandalle Guarda, guarda il sole che sorge Guarda come si rispecchia sull'acqua Un'atmosfera che ti fa rilassare la mente Apri la tua mente Nasce di queste vite Portino via tutto il brutto Tutte le cose brutte Tutte le cose Che non puoi di cortar La chandalle Fate accanzare il piso Da questa Da questa aprezza Ti vuole rassicurare Ti vuole dire Io sono qua con te Io ti sono vicino Mi prenderò cura di te Ti appoggerò Come una coperta E ti scalderò il cuore Rilassati Ritur Ora Ora alzati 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 Vai a sgracchirti le gambe Fatti accompagnare Agli uccellini Che sono in cerca di pesci Che si sono appena alzati E Insieme a questa atmosfera Magnifica Intornano Con il loro gatto Felice E spessiato E spessiato E spessiato E spessiato Dì Tutto E spessiato E spessiato Che Tutto E spessiato E spessiato Queste Grazie a tutti. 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 Libere a tutti. Grazie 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 a tutti. a tutti. a tutti. questo giorno. ti sei preso. non c'era più nessuno. l'acqua. ti accompagna. ti accompagna. ti accompagna. ti apporta. in questa? la straordin? la bellezza della natura. il mare. il mare. ti apra. e si compia. ti apra. ti apra. ti apra. ? Grazie.